baghera è il cambio di identità hai un problemino tu piti piti vieni qua vieni piti allora tu hai un grande problema questo cibo è delle galline non è tuo capito tu hai croccantini non te lo puoi mangiare tieni un pochino ok avanti basta ora questo qua è per loro per le gallinelle ok va bene non da arrabbiare baghera baghera vieni ok hai qualche problemino lo so niente